Quando ascolto solo mio, senza mamma e senza amore, sento un freddo qui nel cuore che mi riempie di ansietà. S'era l'alma de mi mamma, che quando era un niño. Llora, llora, oh sole mio. Anche io voglio piangere. Escondidas en la sombra del figón, dolor de vida. Oh, mamma mía, tengo blanca la cabeza y yo siempre en esta mesa aferrado a la tibieza del alcohol. Oh, cuando escucho sole mio, senza mamma, senza amore, siento un frío aquí en el cuore que me llena de ansiedad. Seré el alma de mi mamá, el que dejé cuando era un niño, llora, llora, sole mio. También quiero llorar. La boca callejón vuelta de rocha, ya se va en el sombrero. De mi ropa, ¿qué me importa si se mancha con las copas que derramo en mi frenético temblor? Soñé talento con cien regresos. Pero sigo aquí en la boca donde solo mis pantojas con el alma triste rota sin perdón. Cuando escucho sole mio, senza mamma, senza amore, siento un frío aquí en el cuore. Que me llena de ansiedad. Seré el alma de mi mamá, que me dejé cuando era mío. Llora sola, sole mío. Oh, sole. C'è ancora tempo? Non voglio che tu venga ad accompagnarmi. Ma lo sai che non mi piacciono le partenze. Quando arrivo a Madrid ti scrivo. Sì. Quando torni a Roma? Non lo so. Fra 6 mesi, forse. Scusa. Scusami. Cosa vuol dire forse? Non lo so.
Che non è sicuro, questo vuol dire, che non è sicuro, dai. Entro 6 mesi non è sicuro. Ma dico, cosa vai a fare a Roma? Cosa vai a fare a Madrid? Che non puoi fare qui a Roma? Me lo spieghi? Il mio posto è Madrid. Oh, il tuo posto. Il tuo posto, con sta storia del posto. Ma chi te l'ha detto a te? Te l'ha detto Dio? Dio ha detto che il tuo posto è Madrid? Dio ha detto che il mio posto è Roma? Dio ha detto che il posto di Martin è Londra? Te l'ha detto Dio? Eh? Te l'ha detto Dio? Ma che è Dio? Un'agenzia di turismo? Adrian, ogni volta che vengo a Roma facciamo la stessa discussione. Ogni volta che vieni a Roma ne parliamo sempre di meno. Perché tu vieni di meno. Prima venivi ogni mese, poi ogni 3 mesi, ora entro 6 e non è sicuro dove sei. Dai, Adrian, dammi a prendere un po' di mate, dai. Ah, lo sai, ho insegnato a Manolo a bere il mate. Oh, santo Dio. Oddio. All'inizio non è che si fidava tanto, eh. Pensava che fosse qualcosa così come la marijuana. Ma santo. Oh, però poi gli ho detto, guarda che in Argentina lo bevono anche i bambini. Ma lui non ci poteva credere. Hijo de puta. Cretino, idiota. Sei arrabbiato? Sì, con il giornalaio. 20 anni che tutti i giorni copro il Clarin e tutti i giorni devo chiederle, me dai il Clarin? 20 anni è sempre la stessa storia. Lo sai bene Marta, che a Buenos Aires compri un quotidiano per 2 giorni di seguito, il terzo giorno l'edicolante ti aspetta con il giornale in mano. Giorni andavo a comprare Noticias Gráficas di fronte al Policlinico Presidente Perón e tutti i giorni il giornalaio mi aspettava con Noticias Gráficas in mano. Un giorno cambiai per la critica, il giorno dopo mi aspettava con la critica in mano. Thank you.
per di più mi ha insultato. Come ti ha insultato? Sì, mi ha insultato, qualcosa mi ha detto. Guarda, gli italiani sono così. Quando capiscono che non li capisci, ti prendono in giro. No, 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 a me non è mai successo. Cosa? L'altro giorno, guarda, l'altro giorno con un mio amico siamo andati a vedere, li chiamano le rovine. Ci sono delle pietre vecchie, ci sono dei muri vecchi. Siamo andati e ci siamo persi. Allora non sapevamo come tornare a Trastevere. L'abbiamo chiesto a una vecchina che usciva dalla chiesa. Sai cosa ci ha risposto? Andate a quel paese! No. Così ci ha risposto. No. Sì. Non ci credo. Guarda, io qualcosa di quello ho detto. Inoltre era una vecchina che usciva dalla messa. Lo sapevo. Guarda, di qua. La scorsa settimana era aperta la farmacia di Don Pasquale. Almirante Brown, 22, sezione 22, 1302. Era la farmacia di Don Pasquale. Non ti ricordi? No. Che fine avrà fatto Don Pasquale? Non lo so, Adre. Marta. Marta, quando torniamo a Buenos Aires? Non lo so. Io voglio tornare a Buenos Aires. Voglio andare alla Milonga con Don Pasquale. E vedere che si arrabbiava perché nessuno voleva ballare con lui. E no, volevano ballare tutte con me. Finalmente. Marta, che bella che sei. I maschi devono andare matti per te in Spagna. I maschi? I maschi, come si dice? I guapi, i ragazzi. Sei buffo quando parli, però mi piace ascoltare. Che bocconcino! Che bocconcino! Ti dicono così, no? Che bocconcino! Ma no, dicono che è guapa! Ah, già che si dice guapa. E tu? Quando ti dicono guapa, glielo dici che sei argentina. Porteña! È del barrio della Boca! Ma come lo dici bene? Tu sempre mi dicevi, Marta, ricordati che sei argentina, porteña e del barrio della Boca. Devi gridarlo a tutto il mondo! Y el día todo se ve.
vengo a reclamar, porque nunca más ha vuelto al barrio que se me ha adorado. Soy yo un camino que te viene a hablar, soy el de oggi e non può venire alla milonga con me. È come si arrabbiava quando ci andavo da solo. Tu non ti ricordi niente, vero? Ah, ma Don Pasquale, Don Pasquale, tu facevi pazzia per Don Pasquale. Ogni volta che lo vedevi, Don Pasquale, Don Pasquale, allungavi le braccia per farti prendere. E lui faceva pazzie per te. Fu lui che ti fece salire sulla nave, nelle sue braccia. Io sempre me lo ricordo. Povero Don Pasquale, su quel molo che piangeva e agitava le braccia. Sempre me lo ricordo. Fontano buono. E andavamo in Piazza Venezia a ballare. In Piazza Venezia, vicino a casa. Ma no. Come no? No. A Buenos Aires era Plaza de Mayo. Uzza, Plaza de Mayo. E lì, a Plaza de Mayo, guardavamo il Colosseo. Il Colosseo sta qua a Roma. Era lo stadio del Boca. Ecco lo stadio del Boca. Ma è tutto rovinato. Lo stadio del Boca. E io rimango qui, nella Boca, a piangere le mie angosce. Ho sognato il mio paese. E 100 ritorni. Telefono. Ma dove l'hai messo il telefono? Il telefono. Pronto? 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 Trattoria all'Argentina, buonasera. Una chiamata da Londra. Martinsito, pronto, Martinsito! Pronto! Sì, signorina, aspetto. Sì. Martinsito? Martinsito, nipote, come stai? Come va? Tutto bene? Come? Ah, sì, anche, sì, anche. Sono io, tuo Ancle, giusto. Ancle, dice che sono su Ancle. Sì, un inglese significa... Ancle significa zio in inglese. Ah, ok. Sono io tuo zio, sì, giusto? Martinsito! Ma quando vieni a trovarci qui a Roma? Come? Non ti capisco. Quando vieni... Ah, sì, giusto. Sì. Undertan, sì, esatto. Ander dice che non Undertan. E per forza che non Ander, significa che non capisce nulla. Sì, aspetta, Martin! Martin, sono io, Marta, sì, Marta, Marta, la tia, tia, sì. Domandali quando viene a trovarci qui. Sì. How are you, cazzo, l'ho detto, how are you? Good. Dice good. Domandali quando viene a trovarci qui a Roma. Sì,
One moment, non capisco, lo zio mi parla dall'altra parte. Domandagli quando viene a trovarci qui a Roma. E lo zio vuole sapere, uncle, sei, quando vieni a trovare, where, lo so che sei a Londra, no, when vieni a trovarci a Roma. Come si dice quando vieni a trovarci a Roma? In inglese? Che ne so, lo sai tu l'inglese? Sì, io so l'inglese. Che cosa gli devo chiedere? Senti, domandagli se fa freddo a Londra. Va a trovare Freddy a Londra. Ha detto che devi andare a trovare Freddy a Londra. Freddy? Ha detto Freddy? Sì. Ok. Ciao. Okay. Tieni. Ha detto che sta bene. Good significa in inglese che sta bene. E sta bene, che più? Che andrà a trovare Freddy a Londra. Fa sempre freddo a Londra. Andando, Adrián.
Te ne vai. Te ne vai. Sì, è già ora. Ma perché non ti fermi? Fermati qui, a Roma. Ne abbiamo già parlato. Ma perché non ti fermi? Qui, con me. Non posso. Ma perché? Lo sai che non posso. Ma è per quell'uomo. È per quell'uomo, vero? E anche per Manolo. Ma non è soltanto per lui. Tu ti sei innamorato. Sì, e ci sposeremo. Mi sposerete. Mi sposerete. Ma lui è uno straniero. Uno straniero, non è come noi. Lui è uno straniero e ti abbandonerà. Perché gli stranieri sono fatti così. E adesso, sai cosa ti dico? Vattene! Vattene e non tornare più! Adrian! Hai sentito cosa ho detto? Via! Vai via! Adrian, per favore. Non ricordo più niente dell'Argentina. So soltanto che sta dall'altra parte del mondo. Che sta nel sud del mondo.
torna sempre all'amore. Vuelvo a vos. Torno a te. Con mi deseo, con mi temor. Con la mia voglia, la mia paura. Quiero al sur. Amo il sud. Su buona gente, su dignidad. La sua gente buona, la sua dignità. Sento il sur. Lo sento il sud. Como tu cuerpo en la intimidad. Come il tuo corpo nell'intimità. Vuelvo al sur. Torno al sud. Llevo al sur. Porto al sud. Te quiero sud. Ti amo sud. Te quiero sud. Ti voglio bene sud. E invece una cosa me la ricordo, di Buenos Aires. Mi portavi sempre a passeggiare, per una strada dove c'era tantissima gente. Ma la Caixa Florida? Ma io sempre ti portavo lì. C'era tantissima gente. Ma è la strada più bella del mondo. Ed è... Florida? Sì. È piena... Florida perché ci saranno fiori. È piena di fiori. E alberi. Alberi i cui rami si trecciano in cima. E piccole gondole, ponti, e musicisti, poeti che recitano. E la gente che canta e che balla. Che bello! Mi puedo ferido. Guardo yo te vuelvo a ver. Bajo la palmera me olvido. Esa linda vera cáncer en que nací. Pues el dinero de mi promesa de creador. Bajo su tierra, blanca quita, yo la vi. A mi cabeza, luminosa, como un sol. Hoy que la suerte quiere que te vuelva a ver. Ciudad porteña de mi único querer. Oigo una queja de un bandolín. Dentro de mi pecho pido riendo el corazón. Mi Buenos Aires, tierra florida, alma de mi vida, terminaré. Bajo tu amparo no hay desengaño, vuelan los años y olvidar. El caravana lo recuerda pasa, con una estela dulce de emoción. Quiero que sepas que a mi Buenos Aires, se van las penas del corazón. Madre sanita de mi calle de arrabal, duerme conmigo con la cuya sin el dolor. Y ahora de nuevo yo volveré por contemplar aquellos ojos que acarician al mirar. En la cortada más maleva una canción, dice su ruego de coraje y de pasión. Una promesa y un suspiro, borra una lágrima de pena, o puede ser mi Buenos Aires querido, o cuando lo devuelva a ver. No habrá pena, ni. Camminavamo per Almirante Brown e poi arrivavamo alla svolta della roccia. Eh?
Una volta lì, miravamo il Tevere. Il Tevere. Il Tevere sta qua a Roma. Il Tevere in Argentina, il Tevere a Buenos Aires. No. Ma sì. No. A Buenos Aires non è il Tevere, Adria. Come si chiama però? Si chiama, vero, hai ragione. Aspetta. Allora noi andavamo per Almirante Brown. Poi c'era la svolta della roccia. E poi scusa, di fronte cosa c'era? La Vejaneda. Quinché la mattina. Le barche. Il Rio della Plata. È vero, il Rio della Plata. Sempre a Plaza de Mayo, con mio padre, con mia madre, con mio fratello Angelo. Tutti andavamo a Plaza de Mayo a giocare con i colombi. C'erano i militari, alti e forti nelle loro divise, a cavallo. Poi un giorno arrivarono tre generali in un falcon verde. E la gente gridava: al gran pueblo argentino, salud. Poi la piazza
si riempì di donne, di madri. Un fazzoletto bianco in testa, una fotografia sul cuore, e loro instancabile andare, andare, andare. E mio fratello Angelo mi gridava: lo cambieremo il mondo, vedrai che lo cambieremo il mondo. Così gridava mio fratello Angelo. Una notte sono arrivati i militari e lo hanno portato via. Canzonetta, grigiore dell'assenza, quante pene porto dentro il mio cuore. Ho sognato il mio paese e 100 ritorni. Quando torniamo in Argentina, Adrián? Quando torniamo a Buenos Aires?